E quando poi io tornerò, io di sicuro sborrerò, quando lo vedo a me mi viene duro, mi viene duro proprio come il muro, ma come quello di Arturo, forse io non ci riesco, lo sai che alla fine io ho fatto il fiasco, perché alla fine non ci sono riuscito, e il mio uccello lui mi ha tradito, la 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 la.